C'è sempre uno dietro eh, questo mo' si lanca col cazzo Attenti, attenti da BW Ho tre persone Arrivano eh Attenti da BW Vio Seppure L'al immersione Vio Belli Attenti Impressione Tu Attachate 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 Pass Attachate Non lo facciamo ancora, non lo ha preso Stai sul tetto Bello, ho fatto uno Datemi, no, niente C'avevi delle maschere? Sì Mi chiede una, se vi serve Ho preso un pallone Bravo, bravo, se non può essere utile Se potremmo buttare pure qua sotto, eh E poi usare il pallone quando siamo via safe Eccolo, ho fatto quanti zitti A terra, a terra, a terra C'è un altro punto Bravo Riviastro, ricarico Da, dal loadout Dalla zona roba Va bene, va bene Aspettate la siffera, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta, aspetta Ci abbiamo tutti sopra, tipo Eh, servirebbe il pallone, ma Spero non possiamo uscire Smatico Ah, aspetta Mi raggiunge Andata avanti Consifenzi le tomba No, sai spalle, mi dobbiamo riferirci a toccare un po' Porca madonna, porca No, no, no No, no, no Guarda se c'è salvo Dove l'ho inizio? Vabbè, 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 vabbè Sì, sì, sì No, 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 no DG Finalmente, porco dio, 3B4 bomba Oh, c'è lì, c'è il piaccio di Lovets Lovets C'è lozzo Lozzo O Mossa, scusate! Sì, sì! Bravo, dottor Bear! E' un pallone grande cosa! Grande cosa! Però non rimangono mai a far senso un tanto, lo vuoi? No, noi no! Solo noi rimaniamo a far senso un tanto! Sì! Mo' devi mandarci!